altro appuntamento di Made in Veneto. In questa puntata parleremo del distretto conciario delle pelli. Ci troviamo ad Arzignano, in provincia di Vicenza, nel cuore del Veneto, e qui andremo a conoscere la lavorazione delle pelli. Esistono ancora realtà importanti, chi resiste alla competitività internazionale perché ha fatto come suo punto di forza il rispetto dell'ambiente, l'altissima qualità del prodotto, e quindi trasferiamoci e entriamo a scoprire una conceria. E allora, per scoprire come avviene il trattamento, la preparazione fino al prodotto finito delle pelli, noi entriamo in una prestigiosa conceria della zona di Arzignano, che in realtà ha diverse sedi produttive, e incontriamo il presidente Cavalier Giancarlo Dani della Dani SPA. Presidente, grazie di ospitarci in questo viaggio alla scoperta della lavorazione delle pelli e soprattutto di una conceria che nel tempo ha saputo distinguersi per il rispetto dell'ambiente, per la ricerca, l'innovazione, lo sviluppo e l'altissima qualità del prodotto finito. Sì, la nostra attività è nata esattamente 65 anni fa dall'allora mio padre, che è stato il fondatore, e da allora, io sono solito dire dal sottoscala, siamo arrivati a questo livello, che siamo circa 650 dipendenti e lavoriamo per un mondo molto importante della pelle, dove si utilizza la pelle come un prodotto esclusivo e di eccellenza. La concia delle pelli, come avviene ai giorni nostri? Vabbè, ovvio, facciamo riferimento alla sua azienda, ma facciamo vedere ai nostri telespettatori un po' le principali fasi produttive. Appunto, a Arzignano, nella pelle bovina, si lavora la pelle quasi esclusivamente con una concia cosiddetta col cromo trivalente, che è un metallo che riesce a far sì che il prodotto non diventi più putrescibile. E dopo di questa lavorazione moderna, chiaramente siamo riusciti a fare dei prodotti eccezionali, dalla calzatura da donna per uomo, sportiva, all'auto, all'arredo, alle poltrone d'ufficio, cioè aerei, navi, cioè stiamo fornendo molti settori, perché la pelle è un prodotto resistentissimo, in più diciamo così anche elegante, perché sappiamo tutti quanto eleganza dona ai prodotti, ad esempio la pelletteria o la scarpa da donna, la borsa da donna, che la pelle fa la differenza. A proposito di resistenza, voi fate dei controlli di qualità e di resistenza del prodotto richiesti necessariamente dalla committenza, però che sono fondamentali. Sì, è fondamentale per le aziende primarie del mondo automotive, ma anche nella pelletteria e calzatura. Pretendono che ogni singolo lotto prodotto sia certificato da noi, ma non con una semplice autocertificazione, ma con un laboratorio d'analisi dove facciamo delle prove indubbiamente a campione, dove le pelli vengono testate e devono rispondere a un capitolato ben preciso. La pelle, quando arriva al grezzo, cosa succede poi? La pelle è un derivato della macellazione per l'uso della carne. Noi preleviamo le pelli da questi macelli e immediatamente facciamo quella cosiddetta calcinazione e depilazione. Togliamo alla pelle, togliamo tutti i peli e produciamo la calcinazione, che è il primo punto dove incominciamo a sanificare la pelle. Quindi nel settore della conceria è possibile avere certificazioni di qualità e rispetto ambientale? No, non solo è possibile, è doveroso da parte nostra far sì che il mondo venga a comprare il nostro prodotto, perché ha queste caratteristiche di sicurezza. Non c'è lavoro minorile, c'è un rispetto dell'ambiente, c'è rispetto delle persone, che è la cosa principale secondo il mio punto di vista. Pertanto pensiamo a quello che purtroppo non danno oggi certi paesi emergenti, come ad esempio il lavoro minorile o appunto la mancata depurazione delle acque. Per cui qui Arzignano è una valle invece verde, eccezionale. Secondo me, io che ci vivo proprio qui a poche centinaia di metri con la mia famiglia, sono veramente felice di essere un arzignanese che vive ad Arzignano. Allora, adesso siamo arrivati alla chiusura, qui abbiamo la fase di taglio. Abbiamo visto le asciugature successive, i trattamenti, le valutazioni. Si parte tutto naturalmente dall'ordine del cliente, questo è fondamentale, con dei requisiti rigidissimi che voi dovete rispettare. Al taglio poi cosa segue?
Sì, in questo reparto, come vede, le pelli vengono selezionate, poi vengono tagliate da queste grandi macchine automatiche, poi vengono, come vedete, rigidamente selezionate per togliere qualsiasi difetto che può essere sfuggito e poi da qui andiamo a consegnarlo ai grandi marchi dell'auto, ad esempio del nord Europa, che sono nostri clienti, sia come sedile che come volanti che come cruscotti. E poi noi vediamo il prodotto cucito all'interno delle auto che andiamo a comprare, in sostanza. La qualità a questo punto del made in Veneto, made in Italy si contraddistingue di fatto? Ma direi di sì, il fatto stesso che stiamo crescendo pur in questi anni di crisi vuol dire che l'amore per il prodotto pelle, intanto perché è un prodotto naturale, secondo perché ha una forza e una durata che lo vediamo tutti nelle nostre auto. Se uno ha l'auto in pelle vede che la pelle resiste molto meglio di qualsiasi tessuto o di qualsiasi microfibra. Cavaliere, la ringraziamo quindi con la nostra visita per avervi fatto scoprire anche questo importantissimo distretto produttivo, questa realtà prestigiosa del nostro territorio, della regione del Veneto. Noi chiudiamo anche questo capitolo, ci vediamo a un prossimo appuntamento. Grazie.